Noi da anni cerchiamo di uscire e di farci conoscere di più, perché sì, lavoriamo per un servizio tecnico urgente, ma è anche piacevole andare in mezzo alla gente e far divertire i bambini, e questo spesso sia il metodo migliore. Siamo in una piazza bellissima di Conegliano, città di 40.000 abitanti, e penso che questa è la prima di una lunga esperienza che faremo sicuramente qui in centro a Conegliano. Ultimamente abbiamo pochi vigili del fuoco della provincia, io spero che questo porti anche un po' di interesse da parte dei bambini, che ce l'hanno già nei nostri confronti perché siamo ben voluti da tutti i bambini, e ogni bambino sicuramente in casa ha il camion dei vigili del fuoco, e dunque spero che anche questa iniziativa porti un po' di spiraglio nei bambini per un domani che possano essere loro a prendere il posto, perché ormai noi siamo più di 30 anni che siamo qua e i cambi devono arrivare. Cosa deve avere nel DNA un buon vigile del fuoco? Passione, entusiasmo e la cultura. Questo non è un lavoro che uno lo fa per lo stipendio, questo è un lavoro che uno lo fa perché deve averlo dentro e deve sentirlo, una passione innata. Noi oggi siamo qua tutti, il distaccamento qui presente, tutta la gente che viene qui per stare in mezzo ai bambini, e questo penso sia il nesso perché uno possa fare questo lavoro, che è un lavoro difficile, importante. Purtroppo noi lavoriamo sulle disgrazie degli altri, e allora uno deve avere la cultura e la passione di questo lavoro. Noi abbiamo la fortuna di avere il comando nella nostra città, quindi c'è una grossa sinergia tra l'amministrazione e il corpo, che io definirei non tanto il corpo dei vigili di fuoco, ma io li chiamo gli angeli del fuoco, quindi loro sono sempre a disposizione anche in caso di eventi, in caso di calamità. Appunto avere questa opportunità e questa fortuna ci porta sempre a ottenere degli ottimi risultati nell'immediato.